Il sonno della visione, primo movimento. Sento battere alla porta, sto dormendo. Abito in una piramide triangolare, fuori città, costruita sottoterra, nel sottosuolo incosciente. Al confine ultimo del buio, lo spirito procede sull'acqua. Al confine ultimo del buio, uno spazio, come questo spazio. Noi due piccole, noi due scarse, scendiamo gradini interminabili. Qualcuno viene a visitarmi talvolta, oltrepassa, luce, nelle acque ferme. Mi fa piacere sentire l'eco, voce che chiama. Dallo spazio vedente, finché mi disperdo, finché scrivo, inginocchiata alle dita. C'è luce, è troppo freddo fuori. Il freddo è la luce scritta. La luce cancella del mondo. Mi muovo piano, nel silenzio del ladro mi inseguo. Ho uno spigolo nella testa, altri due alla base dove dormo e mangio, ma è casa. Ho costruito io la botola, attaccato corde a salire, scavato la buca dei carteggi visibili. Inciso il nome che inizierò col negare. Ti offro un legame. Giungere da dove avanzano le cose senza rovina. No, giungere senza nulla dalla luce che credevo. Questo corpo spaziale mi terrorizza. Questo spazio macerato e indiviso. Questo vuoto svuotato di vanità. Questa sola voce pentita. Questo cercare tra i morti. Dov'è la mia grandezza? Sto dormendo. Il mio sonno è quieto, mimetico. Scalate un sipario sulla mia quiete, come una fonte al suo principio. Calate i suoi elementi più piccoli, il rosso separato dal giallo. Apro appena, socchiudo la botola. Un muro d'uccelli si alza. Segreto. La mia abitudine notturna è un vento, io stessa invasa nel corpo che invado, io stessa terza persona del fuoco. Nome di candela, il demone che muove questo posatoio invisibile. Venuti dalla luce, rami mi annientano, la barriera mi annienta. Potrò camminare, potrò effettivamente camminare. Mi inondo, come marea mi sommergo, mi affondo, faccio affondare a chilometri immersa. Il dolore della pietra, il suono cimiteriale del vento, il lento corpo di bruco che sprofonda nel legno. La sua offerta è il fuoco, la sua offerta è sterminio. Dove viene la sete? Mi copro oltre soglia, distesa. La sofferenza, un odore enorme, assetato. La morte, un suono. Tutto il buio nel silenzio di Dio. Mi chiamano. Vogliono sapere qual è la mia parte, il mio ruolo nel gioco ancestrale, la stanchezza. Terminata dell'alba.